musica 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 Nessuno. Gli ho scritto dei versi per lei. Di mia. Sono piccoli versi. Odi versi mi ho scritto pensando a voi. E me lo dedico di cuore. Bianca. Bianca? Era la luna. Guarda, guarda, ho pensato a voi. Mi ho scritto questa poesia. Così mi fa riemozionare, ma nessuno mi ha dedicato versi. Non c'è da più tardi. E quando sei in tesola, pensate a me. Allora. Allora. Allora, non c'è un gioco. Signorina. È vero o no? Che più saluto deve essere accorciato. Viena, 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 viena. Forse, non capito. Appena, appena. Appena. Sì. Oddio. Oh, guarda. Bianca, tutto bene? Mi sembra ancora più vicina. Più vicina, più vicina. È già un po' vicina. Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. La discendente del famoso poeta questo è l'amore l'ascensore troppo è fare molto asci è il segretario dell'onorevole Fattini è qui per trovare un bel posto di lavoro al vostro Antonio piacere tanto tanto piacere e vediamo quello che quello che si può fare non è che sia molto semplice la manodopera che vi chiedono oggi è una manodopera di colore e quando poi vuoi diventare strumento di italiano di colore è bravo che valore segnere questa cazzo è l'unica con la sinazza in carne ce l'ha detto anche il diabolo e ai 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 a oai oh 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 Like la tua seja è proprio capace a farla quella vuoi essere mai una scritta per me no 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 ma c'è dove l'hai presa ma ti metti a patente per il mio pomodino buccia tutto regolare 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 allora che ne dici eeeh solo che il canderno il posto è tuo non mi posso prendere hai già pieta è stato diventato dal cielo è stato diventato dal cielo non mi sono andata che un puttana che veredetta nooo mi lascio stare posso prendere la vacca tu sei tu sei molto presto tu sei guaglia guardate guardate che poi qui lo sa per me è il secondo di questa vita e io no però tu hai bisogno del posto niente non preoccuparsi c'è per me è il pedico non ci sono per me è il pedico e questo che si facciamo per bello scansapatite e viaggio! ma si, no! e ora si sede no! vuoi vantarci? no! che cazzo sei io? non è? mi sembra meglio mi sembra meglio mi sembra io No! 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 No!